Signor Angiolini. Dottor Cecioni, procediamo così, ormai con un metodo consolidato. Proietteremo il lucido e il dottor Cecioni ci leggerà 3 articoli per volta. Vabbè, tanto li metto. Non contemporaneamente. No, poi scappi perché mi dispiace che non faccia io ho fatto il foglio con il nome, cioè lei me l'ha dato così, io capisco la sua modestia, diciamo che ma io non sono buono, no, io quando parlo non mi un abbraccio, non mi riesce. vogliamo mettere il primo lucido. Ecco, quindi al termine della lettura dei 3 articoli chiunque vuole intervenire ne avrà facoltà. Andiamo. Articolo 1. L'emotrasfusione è un trattamento sanitario. L'emotrasfusione è un trattamento sanitario volontario che non rientra tra quelli obbligatori, TSO. Costituisce una pratica terapeutica non esente da rischi e necessita pertanto del consenso informato del ricevente, che, preferendo ai rischi dell'emotrasfusione quelli di eventuali alternative, può legittimamente rifiutarla. Articolo 2. Il rifiuto del trattamento emotrasfusionale, che può essere motivato da convinzioni religiose, liberamente espresso dal paziente adulto e cosciente, è del tutto legittimo. Secondo comma articolo 2, chiedo scusa. Indipendentemente dai motivi per cui un paziente rifiuti l'emotrasfusione, il medico deve desistere da qualsiasi atto diagnostico e curativo, non essendo consentito alcun trattamento contro la volontà del paziente, anche in caso di concreto pericolo di vita. Lucido successivo. Articolo 3. Il rifiuto del paziente adulto e cosciente, al pari del consenso, può essere revocato in qualsiasi momento e non cessa la propria efficacia in caso di sopravvenuta perdita di coscienza per anestesia, anemizzazione o per altra causa. Secondo comma. L'accettazione del rifiuto non è in conflitto con il dovere etico del medico di preservare l'integrità della persona, quale soggetto capace di autodeterminarsi anche in ragione delle proprie convinzioni filosofiche e religiose. Bene. C'è qualche osservazione? La dottoressa Nandoni? Non c'è più. È tutto chiaro? Soprattutto il punto all'articolo primo, procedo io a qualche rapidissimo commento, vediamo se suscito qualche curiosità. Esordisce l'articolato attestando qualcosa che potrebbe sembrare scontato, perché l'emotrasfusione non è un trattamento sanitario volontario, che un trattamento sanitario volontario non è obbligatorio. Sapete che tutti i trattamenti sanitari sono legittimamente fondati, etici e fondati giuridicamente sul consenso e sulla volontarietà, tranne quelle stabilite per legge come le vaccinazioni o in taluni casi trattamenti sanitari
obbligatori che con legge speciale sono previsti in caso di malattie psichiche che portano a pericolo grave per il soggetto o per la collettività. Non essendo l'anemia una malattia psichica, non può rientrare nell'eccezione prevista dalla legge speciale. Questo non è così scontato come sembra, perché fino all'anno scorso, fino a poco tempo fa, c'è stato un sostituto procuratore della Repubblica a Milano che ha ritenuto invece di dover applicare la legge sui TSO e quindi autorizzare un trattamento contro il parere, contro la volontà del paziente. Questo configura proprio un abuso, anche se l'abuso a sua parte è autorevole del magistrato, è più grave l'abuso. Quindi abbiamo preferito immediatamente chiarire che non siamo nell'ambito dei trattamenti sanitari obbligatori. Il secondo punto, abbiamo detto che siccome è volontario può essere rifiutato, ovviamente non si capisce cosa significa trattamento sanitario se non può essere rifiutato. Però anche se sono punti semplici, io penso che ribadirli e chiarirli sia di fondamentale importanza, perché sentirli è facile, dirli è facile, vederli scritti forse è un pochino più difficile, queste cose in un modo così immediato. Chiedo la parola, ho un paio di osservazioni sul primo e secondo comma dell'articolo 2 e sul primo e secondo comma anche dell'articolo 3. Allora, sul primo comma dell'articolo 2 intanto c'è un errore semplicemente di stampa, religiose invece che religione, e oltretutto secondo me se si inserisce un aspetto che può essere motivato da convenzioni religiose bisogna inserire anche eventuali convenzioni di altro tipo, cioè è sottinteso, però secondo me si può dare una stesura lievissimamente più lunga, si comprendono anche gli ideali della persona, comprendendo anche la dizione. Posso chiedere alla dottoressa Mucelli, ringraziamo di annotare, grazie. Comprendendo anche questa dizione, però introducendo anche aspetti che possono derivare da altri tipi, anche se qui chiaramente è fra le righe. Potrebbe essere risolto il problema mettendo essere motivato anche da convinzioni religiose. Anche già è qualcosa, sì. Anche già. Io suggerivo questo perché l'avevo fatto anch'io, l'avevo notato anch'io. Beh, anche forse è opportuno, sebbene vedete che Sì, cioè, lessicamente è costruito in un inciso ed è tra due virgole, cioè, proprio per ribadire quanto abbiamo già detto, che non è un documento fondato sulla tutela del credo religioso, ma sulla tutela della volontà e del diritto alla salute e Se dell'autodeterminazione. magari quando si parla dell'articolo 2 si mette il lucito dell'articolo 2. Sì. Il secondo comma invece la questione è un po' più seria, ovvero se un paziente rifiuta l'emotrasfusione, il medico non è che deve desistere da qualsiasi atto diagnostico e curativo, deve desistere da ciò che il paziente rifiuta, non da qualsiasi, perché se è necessaria una mascherina con l'ossigeno, qui a questo punto non si fa, se questo c'ha un taglio da suturare non si sutura, ecco, cioè al di là dell'emotrasfusione. Giustissimo. Si potrebbe, scusate, prima c'è un'omissione, non è rifiutato, non è solo un errore. Siccome è stato trascritto su file, nelle varie cose è stato rifiutato, deve resistere da qualsiasi atto diagnostico e curativo rifiutato. O dall'atto curativo rifiutato. o dall'atto. Comunque prendiamo appunto perché questo è chiaramente un refuso, manca qualcosa. Posso fare una Quindi domanda? l'integrità, la salute e la vita. Nessuno chiede di morire, qui non si parla di eutanasia. Questo penso che è chiaro. Se posso fare un'ulteriore breve osservazione, visto che ho sentito menzionare il termine eutanasia passiva, questo è un retaggio che la dottrina bioetica prettamente cattolica tende a mantenere nella riflessione bioetica italiana, che è ancora ai primordi come ben sappiamo. In ambito internazionale il termine eutanasia passiva è stato considerato criticabile e soggetto a misinterpretazione e quindi non si utilizza più.
È dal 75, è uscito il famoso articolo di James Rachel's, filosofo, che si chiamava Active and Passive Euthanasia, in cui lui commentava la inopportunità di mantenere questa distinzione, perché il termine eutanasia e l'eutanasia in sé ha una connotazione morale che universalmente, al di là del caso specifico dell'Olanda, è l'unico, universalmente ha una connotazione morale negativa. E quindi utilizzare il termine eutanasia passiva, che lessicamente può essere corretto perché si parla di buona morte mediante atto passivo, è però incongruo mantenere lo stesso termine eutanasia per il rifiuto dei trattamenti, perché si associa la connotazione morale negativa del termine eutanasia mediante iniezione, al limite l'eutanasia con mezzi cruenti, può essere anche la pistolettata in testa del soldato ferito per non lasciarlo in mano ai nemici che lo tortureranno, è eutanasia anche questa. Però non è opportuno mantenere il termine eutanasia passiva per il rifiuto delle terapie. Quindi se si parla di problemi di diritto di morire, come giustamente accennava il dottor Magri, si parla di eutanasia, virgolette, attiva che non si usa, o di suicidio assistito, al limite. Ma non si parla di eutanasia passiva intendendo il rifiuto delle terapie. Questa è una cosa che solo la scuola di bioetica cattolica in ambito nazionale tende a mantenere per continuare a quella che io chiamo spiritosamente l'obiezione del buglione, ovvero tendono a mantenere tutto confuso perché sono in generale contrari a questo. Chiedo scusa per la precisazione. Primo comma, articolo 3, volevo fare un'osservazione, una riflessione. Domandavo se globalmente può essere opportuno segnalare in prima posizione il consenso e in seconda posizione il rifiuto, perché non vorrei che questa fosse altrimenti politicamente scorretta, per usare i termini anglosassoni, ovvero segnalare prima il rifiuto col consenso. Ti ricordo che è un documento sul rifiuto, non è un documento sul consenso. Questa è stata una riflessione. Quindi è stato posposto, no? D'altra parte io penso che comunque il rifiuto e il consenso sono l'espressione della stessa attività. Sì. Il rifiuto non è altro che un non prestato, anzi un denegato consenso. Sono paritari. Quindi sono paritari. Bene, vogliamo andare allora con il lucido del quarto articolo? No, c'era il quarto comma, il secondo comma del terzo. Anche lì, come avevo fatto l'obiezione precedente, mi domandavo se era necessario parlare di filosofiche e religiose, se il termine filosofiche non può essere forse anche troppo pesante dato il contesto, e parlare magari di semplicemente morali, ideali, culturali e religiose. Religiose mi sta benissimo, è il filosofiche che intanto prima c'era solo religiose, ora è diventato anche filosofiche. La mia proposta sarebbe di togliere tutte e due, per affermare proprio le proprie convinzioni personali. proprie. Ah, giusto. Le proprie convinzioni. Poi, per pura accademia possiamo dire che morali e filosofiche in tal senso coincidono e che il Comitato Etico di Arezzo a questo punto, diciamo, fondante del riavvicinare alla medicina la filosofia. Perché anche se parliamo di bioetica, parliamo di bioetica, non di biodiritto, non di biosociologia, non di biopolitica, ma parliamo di biofilosofia. Quindi recepisco soltanto come riduttivo il fatto che si parli solo di filosofiche religiose, per esempio, non politiche, e non, anche se la politica poi è sempre una parte della filosofia. Se andiamo a vedere Aristotele, la filosofia di Aristotele è proprio uno dei libri più importanti della politica. Comunque, che poi la politica sarebbe la morale pubblica, mentre l'etica è la morale privata. Comunque possiamo, questa faccio con la mia mozione, di ragione delle proprie convinzioni, perché per me è estremamente più chiaro dire che la convinzione comunque fondata va rispettata. 4. Articolo 4. L'esecuzione coatta o all'insaputa e quindi fraudolenta di sangue, eseguita contro il volere del paziente, costituisce atto eticamente riprovevole, deontologicamente scorretto e antigiuridico. 5.
articolo 5 a rovescio. Alcune situazioni cliniche, certe anemie e profuse o rapide emorragie, si possono risolvere con successo solo mediante trasfusione di sangue omologo. I pericoli connessi alla trasfusione di sangue, tuttavia, anche in caso di prestato consenso, pongono all'operatore il dovere di prendere in considerazione misure alternative ogni volta che sia possibile. Articolo 6. Il sanitario o l'equipe chirurgica devono espletare al paziente la propria disponibilità, in un intervento programmato, ad accettare la limitazione imposta dal rifiuto emotrasfusionale. In tal caso, gli stessi dovranno pianificare la cura ottimale dopo aver attentamente valutato ed informato il paziente dei rischi ad essa connessi. L'accettazione del rifiuto del paziente all'emotrasfusione impone agli operatori di astenersi dal traspondere sangue omologo per qualsiasi sopravvenuta evenienza intraoperatoria o di degenza, anche in caso di evento emorragico imprevisto e imprevedibile. C'è qualche riflessione sul 4? Sì. No, sul 5. Sul 5 tutto. Allora vediamo un po' se c'è qualcosa sul 4. Sul 4 sì. Sì, tutto c'è ciò. Sì, sul 4 secondo me non è sufficientemente documentata l'esigenza di una procedura quale appunto quelle di cui io accennavo nella mia redazione, che sono descritte in dettaglio maggiore nella mia redazione, a cui avete già dato una piccola occhiata. Ecco, sembra una cosa relativa a un momento, ecco. Questo, l'articolo 4, come riflessione globale, mi sembra una cosa che si riconduce a un lasso di tempo cronologicamente molto ristretto, senza far capire che il volere del paziente deve discendere, deve essere sicuro, confermato, eccetera, deve discendere quindi da un processo di comunicazione chiaro e ecco, all'insaputa, cioè ecco, non so se forse andrebbe articolato in un modo più scorrevole. Capisco quello che dici, Il concetto lo condivido in pieno, il concetto veramente lo condivido. Però vorrei che Nell'articolazione insieme a te, proprio sull'articolazione, nel senso sulla diciamo, lettura analogica nell'ambito del testo. Abbiamo detto che abbiamo visto all'articolo 1, 2, 3 tutto l'aspetto del consenso e del rifiuto in termini positivi di prestato consenso, in termini negativi di denegato consenso. Chiaro che non essendo un documento sul consenso non ci siamo fermati all'informazione, però diamo per scontato che qui l'informazione non è tanto quell'informazione data dal medico, ma il rifiuto in questo caso è dato da un convincimento assai fondato, che casomai è il medico che deve essere informato sui motivi del dissenso, non tanto il paziente. Qui non si parla, capisco bene quello che proponi nell'ambito di un qualunque atto terapeutico, ma i motivi del rifiuto non sono sulla mancata, cioè il rifiuto, il consenso non è validato da una corretta informazione al paziente. Certo, sui rischi gli va sempre detto, e mi sembra che ogni volta che succede queste cose io ho sempre raccomandato ai colleghi clinici di non una volta, ma reiteratamente nell'ambito del rapporto riesporre, informale, riacquisire il consenso o registrare nuovamente il dissenso e tutto l'iter diagnostico terapeutico che si mantiene comunque il rapporto medico-paziente. Qui siamo nell'ambito di noi l'abbiamo tolto convinzioni filosofiche e religiose, però è chiaro che qui c'è un'impostazione di vita, non è quel momento in cui si dà l'informazione che fa decidere il paziente, che sta lì e dice guarda, tu sei in caso, magari puoi anche morire. Ci vorrebbe veramente che cosa, fargli riflettere sull'intera sua vita, su momenti filosofici di vastissima portata. Secondo me è il medico invece che deve assumere l'atteggiamento di rispetto di quei convincimenti, comunque fondati. Io non penso che ci sarà mai concretamente il tempo per il medico né penso che il medico sia
abbia un obbligo in qualche modo di approfondire o contrastare la volontà del paziente. Il medico ha soltanto il dovere di informarlo e di palesargli i rischi di cui questi soggetti sono ben consci. Se noi partiamo dal dire proprio che è un atto volontario, ma un atto volontario che non prova la propria motivazione, la propria validità nell'informazione che il medico dà in quel momento, o in 5 minuti o in mezz'ora, ma in tutta la concezione di vita. E su questo che dice l'abbiamo discusso anche con il professor Pari, questo punto, proprio per dire, e abbiamo detto dobbiamo stigmatizzare l'auto come eticamente, stigmatizzarlo, solo per stigmatizzarlo. Tutto il discorso sul consenso non lo possiamo riportare in un articolato sul rifiuto. No, se questo deve riassumere il concetto di fondo, lo condivido. Per me riassume e stigmatizza. Fu detto nella prima giornata, tant'è che ricordo che era molto più lungo e più motivato. E proprio si è discusso nella giornata d'Arezzo proprio sul cosa di essere chiari, tant'è che poi mi ha scritto anche 2 righe il professor Banni in cui l'ha riproposto proprio sinteticamente. Cioè, detto che non è un atto dovuto al consenso, detto che non è un trattamento sanitario, dobbiamo dire che una cosa sola, che l'esecuzione coatta è sempre scorretta. Questo vuol significare questo punto. C'era poi il punto 5. Il punto 5 Io sul punto 5 io riterrei utile non entrare nel merito dei casi clinici in cui alcune situazioni cliniche si possono, perché cambia la medicina, perché i protocolli, le linee guida cambiano. Qui si parla solo di anemie e rapide emorragie, abbiamo sentito prima il dottor Cosmi, nel campo mio della rianimazione in particolare lo shock settico chiede anche, almeno sulla base dei protocolli che prima citavo, un trattamento con emotrasfusione. Quindi io toglierei l'esemplificazione. concordo pienamente. Io avrei il punto 6. non so se ha come poi L'inciso. l'inciso, sì. Posso procedere? Allora, sul punto 6, dopo il punto e virgola, quando si parla in tal caso gli stessi dovranno pianificare il lavoro ottimale dopo aver valutato e informato, qui sembra che pianifichino solo i sanitari e lo informino dopo. Deve risultare che è un processo comunque di condivisione, per quanto chiaramente è possibile, dato il rifiuto del primario trattamento proposto, che era evidentemente l'emotrasfusione o comunque l'eventualità di essa. La pianificazione è un evento condiviso. Dovranno pianificare assieme al paziente. Possiamo aggiungere dopo pianificare assieme al paziente. Il paziente informato dei rischi, non so, c'è solamente un po' da riarrangiare la frase, Comunque, che peraltro è chiaro. Forse gli stessi dovranno pianificare la cura ottimale dopo aver attentamente valutato ed informato il paziente dei rischi. Possiamo riformularlo. Sì, perché gli stessi Sì. non sono solo il sanitario dell'equipe chirurgica. Vediamo se riusciamo a convertire la forma. Allora, gli stessi dovranno pianificare assieme al paziente dovranno pianificare e proporre, devono pianificare assieme al paziente la cura ottimale, informandolo dei rischi ad essa connessi. Dovranno pianificare assieme al paziente la cura ottimale
si toglie dopo aver Sì, attentamente perché valutato, hai ragione. informandolo dei rischi che si è Sì, la connesso. professione di Cimenese si può anche togliere, perché nel momento in cui pianifichi assieme è chiaro che valuti il processo di valutazione. No, sì, ma è più chiaro. Sì, sì. E nella parte finale, sempre del 6, aderirei alle indicazioni all'indicazione del dottor Colonna, ovvero anche in caso di evento emorragico, anche in caso di emergenza imprevista o imprevedibile, evitando di fare riferimento specifico all'emorragia. Cioè, più generico. Andiamo al 7. Articolo 7. Programmare un intervento senza informare il paziente che non è stato accettato completamente il limite posto dal suo rifiuto emotrasfusionale, confidando che in stato di necessità o durante la narcosi si potrebbe comunque far ricorso all'emotrasfusione rifiutata, all'insaputa del paziente, è deontologicamente e eticamente inaccettabile, irrispettoso dei diritti della persona e quindi illecito. Articolo 8. In caso di paziente di maggiore età, giunto in stato di incoscienza o che comunque non sia in grado di esprimere il proprio consenso o dissenso all'emotrasfusione, l'operatore deve prendere in debita considerazione eventuali segnali, documenti o attestati di volontà che inequivocabilmente ne comprovino la motivata e non futile contrarietà all'emotrasfusione, tenendone debitamente conto ai fini della decisione, che dovrà comunque essere esaurientemente motivata in cartella clinica. La conforme opinione dei parenti ha solo un significato di testimonianza, rafforzativa della documentata espressione di rifiuto da parte del paziente, mentre il loro dissenso, ove faccia difetto qualsiasi elemento probatorio della volontà del paziente, non può essere preso in considerazione. Direi di fermarci qui su questi due, perché poi passiamo a quelli sui minori. Sul punto 7 volevo dispiace che non arriva la dottoressa Nannone, che aveva sollevato proprio il problema al quale si risponde in quest'articolo. Comunque c'è il dottor Colonna. Ecco, è chiaro che nessuno vuole, quando noi diciamo che bisogna rispettare il diritto di tutte le persone, diciamo che bisogna rispettare anche il diritto ai convincimenti del medico. Non è che il medico è persona diversa dalle altre. Ora come ora, in assenza di una normativa specifica sulle direttive anticipate, è chiaro che noi, come dice l'articolo, ne dobbiamo tenere debito conto, ma possiamo motivare in cartella clinica perché non ne teniamo conto. In ogni caso ci possiamo anche rifiutare, ove possibile, e inviare il paziente ad altre equip perché non ricorrono casi di emergenza. Quindi il conflitto può essere o evitato o affrontato. Se va affrontato, bisogna sia affrontato secondo un certo criterio. Io penso che questo articolato un criterio lo delinei, il criterio del rispetto. Se uno lo vuole risolvere il conflitto in un altro, lo risolve e scrive perché. Se uno dice io non voglio tener conto di quella tessera che abbiamo visto stamattina che dice niente sangue, non ne tenga conto, ma scriva il perché. Poi dopo si risponderà. Eppure se ne tiene conto deve scrivere ne tengo conto perché lo trovate, perché ritengo che questo sia un elemento fortemente indiziario della volontà del paziente. Oppure dice no, io sono sicuro che questo lo teneva in tasca perché gliel'ha messo un suo nemico. Nessuno dice quando trovate dovete fare così. Quando trovate dovete prenderlo in considerazione. Non dovete far finta che non l'avete vista. Questo è la decisione poi è autonoma. D'altra parte, esaminandolo da un altro punto di vista, dal punto di vista del rianimatore, non dal punto di vista dell'anestesista che tratta un paziente in narcosi, è una problematica simile a quella che ci si ritrova di fronte quando si deve decidere se rianimare o no.
non c'è rivista nazionale e internazionale oggi che non abbia di anestesia e rianimazione in cui non ci sia almeno un articolo che discute se quando non bisogna rianimare un malato. L'approccio del professionista è lo stesso, quindi io condivido in pieno le cose dette dal dottor Mattei. Io avrei un'osservazione generale sul tema delle direttive anticipate toccate dal dottor Magri e 3 osservazioni sull'articolo 7. L'osservazione generale è che questo carattere di non vincolatività e di tener conto di queste volontà espresse mediante documenti scritti o mediante trasmissione orale di testimonianze di congiunti e terzi, insomma, vicini al soggetto, è un qualcosa che è stato un po' misinterpretato nel contesto italiano. Anche il professor Barni diverse volte dice sì, io sono d'accordo, ma devono avere un carattere orientativo, non vincolante per il medico, devono far parte del processo decisionale come elementi di giudizio, eccetera. E giustamente segnalava il dottor Magri, se il medico dissente o non ne vuole tenere conto, deve motivare. Ma questo carattere di vincolatività da parte delle direttive anticipate, che in diversi paesi sono riconosciute, il sistema delle direttive anticipate è riconosciuto con forza di legge, ma non sono mai vincolanti. Nessuna legge in Canada, negli Stati Uniti, in Inghilterra, in Australia non è mai scritto che sono vincolanti per legge, quello che vi è scritto è vincolante. Sono documenti sulla base dei quali si deve arrivare a assumere una decisione che rifletta la volontà del paziente. Quindi sfido qualunque medico, soprattutto in questi contesti nazionali, a trovare delle motivazioni che possano andare contro quello che è il contenuto della direttiva anticipata. Ma non sono mai vincolanti a mo' di istruzioni per l'uso, non è mai così. E questa è una cosa, anche col professor Bani non sono molto d'accordo quando dice no, ma il professor Bani ha cambiato di idea. Pone questo timore pensando che in altri contesti o sostenendo che in altri contesti sono vincolanti. È vincolante usarle, non ecco, abbiamo scritto con il professor Bani, io ho avuto una discussione sul punto e poi alla fine abbiamo lasciato la parte della motivazione, perché siamo tutti d'accordo che non sono vincolanti fino a un certo punto, perché non sono vincolanti in quanto non sono atti obbligatori e preventivamente codificati, ma nel regime della responsabilità, attenzione prima di dire che non sono vincolanti, perché dicevo non sono vincolanti perché non c'è una norma generica che parla sul rifiuto o sulle direttive anticipate, ma nel nostro ordinamento giuridico la vacatio legis non è permesso, cioè non possiamo pensare che non esiste una norma più generale che non regolamenta queste cose. E nella norma generale per eccellenza, che guarda caso è quella che ha maggior caratura e maggior dignità, che è la norma costituzionale, è come se ci sono le indicazioni per rispettare la volontà, la dignità della persona, la libertà, il diritto di determinarsi, è come se ci sono. E voi tutti avete sentito parlare della recente ordinanza del Tribunale Civile di Roma, dove si ordina, perché è un'ordinanza, ordina a un ginecologo di impiantare un embrione, fare un embryo transfert in un utero di una persona diversa dal genitore, non dico biologico, ma genetico. E anche qui non c'è la legge sulla fecondazione, ma quel medico è obbligato a farlo. Anche qui io dovrei dire no, fate voi secondo coscienza, però scrivete perché non fate l'embryo transfert. E guarda caso che il giudice, quando si è trovato senza legge, è andato a salire su fino ad arrivare alla Costituzione e ha detto no, la legge non c'è, ma tu lo devi fare, l'obbligo c'è, la responsabilità c'è, perché nel diritto alla salute, nella libertà, nel diritto alla determinazione, nel diritto alla filiazione, all'essere genitore, a completare, la Costituzione dice lo Stato deve rimuovere gli ostacoli, non dice semplicemente tutela la salute, la libertà, ma deve rimuovere gli ostacoli che impediscono l'esplicarsi della persona e della personalità nel modo più completo, e quindi anche nella funzione genitoriale. E questo è un esempio pratico per vedere come anche quando la legge non disciplina vi sono sempre
che si vuole, noi non siamo in un sistema di corner law dove la legge è soltanto per principi assolutamente astratti e poi c'è l'interpretazione giurisprudenziale che detta norma. Noi abbiamo una abbondanza, direi, di leggi speciali, forse eccessiva, ma laddove non ci sono leggi speciali abbiamo dei principi generali che finora hanno sempre permesso di affrontare le problematiche. Quindi è vero che non c'è un obbligo stricto sensu di dar retta a quel foglio, cioè che quel foglio non ha una valenza come può essere quella di un testamento verso gli esecutori, quindi che non è un atto che può necessariamente informare la condotta del medico, ma è anche vero che nell'assetto giuridico che ora abbiamo io non vedo come non possano tenersi conto di questo. Quello che intendevo dire, cioè anche se, ripeto, anche in altri contesti non è riconosciuta la cogenza di ciò che vi è scritto, ma è riconosciuta la cogenza di attenersi ai documenti scritti o orali. Fate anche, come volete, non dice fate così, ma attenzione. È praticamente quindi impossibile, in contesti in cui il valore della direttiva è riconosciuto per legge, è praticamente impossibile non attenersi, perché sfido qualunque medico a trovare delle motivazioni che giustificano ribattendo punto per punto. Pensavo che gli avevano messo in tasca un suo nemico. Altro non me ne vengono Mi ricordo un'esperienza, un caso diverso, lo buttiamo giù così tanto per sfatare, così parla di rifiuti, invece parliamo di consenso, no? Di un paziente che era pervenuto in centro ospedaliero con una situazione tumorale allo stomaco operabilissima e che, come qualche volta accade, il medico parla con un familiare e questa moglie aveva detto a questo medico: mi raccomando, io conosco mio marito, non mi dica niente, sono preso tutta la finestra. Questa se ne aveva guardata. E adesso, dopo qualche mese, sembra che torna questo paziente e questo paziente dice: ma scusi, lei mi ha fatto era a conoscenza di questo, no? Sì, però avevo detto questo, ma come mai non me l'ha detto? Avevo detto a sua moglie, eccetera, eccetera. Insomma, venne fuori il ragionamento. No, venne fuori il ragionamento e dice: bravo lei, mia moglie c'ha un amante, non vedeva quello che vuole, non mi ha mai detto niente. Quindi il rischio delle volte dell'inganno esiste, no? Esiste, ma esiste quando si tace un'informazione, non quando la si accetta documentata, che è esattamente il contrario. In ogni caso è chiaro che in questo esempio, per quanto paradossale, il comportamento corretto del medico non ci sovverrà, perché noi sappiamo che giuridicamente e ma deontologicamente un po' meno, perché la norma deontologica in qualche parte va avanti, in qualche parte sta diminuendo la propria efficacia proprio perché è disorientante certe volte. Comunque la diagnosi va sempre detta, potete anche perché per operarlo questo qui è stato operato, quindi probabilmente gastro-resecato con una falsa informazione e quindi in assenza di consenso. Quindi qui non siamo nell'obbligo di dire o non dire. Qui c'è stato un chirurgo che ha operato con un consenso non valido dal punto di vista giuridico, e poi siamo in un'operazione fraudolenta, eticamente scorretta, un trattamento non solo paternalistico ma direi schiavistico del paziente. Bene? 3 osservazioni sono solo lessicali. Sì. Che non è stato accettato. Io metterei che l'equipe sanitaria non ha completamente accettato, e così fa capire chi. Programmare un intervento senza informare il paziente che l'equipe sanitaria non ha completamente accettato il limite, perché il soggetto viene dato per sottinteso. No, nell'articolo non è corretto. Seconda osservazione, sempre lessicale, all'insaputa del paziente andrebbe secondo me dopo la narcosi. C'è la frase all'insaputa del paziente portarla sopra dopo narcosi, in modo che così l'oggetto è subito prima delle riflessioni conclusive. Terza cosa, sempre lessicale,
È velocissimo. Terza osservazione, sempre lessicale, è che le osservazioni deontologiche, etiche e di città giuridica sono diverse da quelle riportate nell'articolo 4, dove si parla di atto eticamente riprovevole, deontologicamente scorretto e antigiuridico. Di qua invece si parla di deontologicamente e eticamente inaccettabile, rispettoso dei diritti della persona e quindi illecito. Si può anche scegliere di mettere diversamente, si può scegliere di usare esattamente la stessa dizione in entrambe. Sì, io lascerei diverso, perché così chi non la intende in un modo non la intende in un altro. Perché non tutti sanno che antigiuridica e illecito è la stessa cosa. Io lo facevo solo Vabbè. Era molto. magari illecito e vicino, che non è l'informazione classica antigiuridico, può pensare che dare un pugno a un magistrato o un ufficiale giudiziario. Allora, passiamo a un argomento ancora più delicato, che è quello dei minori. No, è l'articolo 8. All'articolo 8. Se ci sono osservazioni sull'articolo 8. Quello delle direttive. Io sì, siccome è molto importante come concetto, non so se sarebbe addirittura opportuno suddividerlo in due parti. Una parte riguardante ciò che deve fare l'operatore e una parte riguardante il contributo testimoniale dei parenti o terzi o congiunti, perché con parenti si escludono determinate figure tipo l'amico intimo, già questo potrebbe essere un termine da escludersi, parenti. E poi se potesse, secondo me, se viene diviso in due parti, visto che è molto lungo e che il contenuto è effettivamente corposo, che io peraltro condivido in pieno anche là della parola parenti, dividerlo in due parti forse separerebbe quella che è l'interpretazione della volontà da parte dell'equipe sanitaria e il significato che deve essere assegnato alle testimonianze esterne. Qui non so se può essere opportuno. I vari rifacimenti delle giornate portano. Era diviso perché dopo la cartella clinica era un altro comma. Qui necessariamente motivata in cartella clinica, perché questo è quello che deve fare. Poi la conforme opinione dei congiunti, possiamo dire, perché se io metto parente collaterale allungo ancora. D'altra parte, da un punto di vista giuridico, se ci mettiamo anche l'amico non cambia niente, perché non c'è nessuna differenza tra congiunti, parenti e amico in questo campo, a meno che non sia minore, visto che qui non siamo nel fratelo. Io darei congiunti per dare un'accezione clinicamente certa, perché in genere si parla, tante volte io vedo il primario riceve i parenti alle 11 d'amblè, no, prima me lo deve dire il paziente se vuole che ricevo i parenti. Addirittura c'è una corsia preferenziale, un orario per ricevere i parenti. E lì da parenti non si intende coloro che hanno generato, ma si intende i familiari, le persone che hanno un rapporto di parentela. Qualche volta c'è anche l'amico, io dico lo stesso. Qui il problema è proprio di correttezza deontologica, più che diciamo di un problema etico o connesso al rifiuto. Quel che ci interessa qui è la testimonianza, cioè quello che interessa è non solo troviamo un foglietto di carta che secondo me è indicativo con certezza della volontà attuale, perché uno non solo perché lo rinnova anno per anno, ma perché ogni giorno se lo ritiene nel portafoglio, perché scegliere nel portafoglio sarebbe come dire che la patente di guida bisogna rifarla a continuazione, perché ogni giorno ma finché uno ce l'ha dentro, uno la esibisce e c'è la validità e loro hanno autonomamente stabilito che ha la validità di un anno, almeno in quell'anno dovremmo ritenerla attuale. C'è di più, siccome da un punto di vista giuridico non possiamo nascondere né vogliamo nascondere che questo non è una prova, perché non ha le caratteristiche dell'atto pubblico, perché non è opponibile come atto pubblico, quindi come atto fedefacente, ma dobbiamo dire che è un atto fortemente indiziario della volontà.
Se quest'atto fortemente indiziario della volontà, al punto che se io non ne tengo conto lo devo motivare in cartella critica, e a maggior ragione suffragato e rafforzato dalla testimonianza di qualcuno, scusate ancora una volta, ma come faccio a dire che quello là voleva la trasfusione? Ecco perché poi abbiamo parlato di parenti, non importa il grado, sono delle testimonianze, sono ulteriori indizi rafforzativi. E allora poi lo scriveremo che riteniamo che gliel'hanno messo lì perché volevano ucciderlo, e che poi i pazienti, tutti quelli che hanno detto che lui non voleva la trasfusione, sono gli omicidi o i mandanti. Hanno Questa è presente l'ipotesi. il caso Clusen, che è quello che negli Stati Uniti ha lanciato poi le direttive anticipate, parla nella sentenza finale della Corte Suprema di clear and convincing evidence, cioè di prova chiara e convincente di quella che era la volontà. Questo in America. In Italia invece, dove siamo, il codice lo dice che in mancanza di prova certa, la prova che verrebbe dalla natura di atto pubblico che quel foglio non ha, si ricorre, diventa a valore di prova testimonianze o indizi plurimi. Se sono concordanti, signori, siamo arrivati alla prova, perché con queste cose si condanna una persona all'ergastolo, che è peggio di non fare la trasfusione. Un giudice con degli indizi, senza prove, con degli indizi plurimi e concordanti, emette sentenza. Quindi noi come possiamo dire che con gli indizi plurimi e concordanti, certo se ho un indizio discordante no, se c'è il foglio e tutti mi dicono no, ma quel foglio che non ce l'abbiamo avuto, non l'abbiamo saputo niente, sappiamo che è, prima era così ma poi dopo ora è diventato musulmano, ha cambiato religione, si è fidanzato con un'ebrea ed è diventato... Allora sì, abbiamo degli indizi plurimi e discordanti e trasfondiamo, va avanti il principio generale. Ma se abbiamo degli indizi plurimi e concordanti, nessun giudice vi potrà dire che abbiamo fatto male. Da parte dei minori, Posso? sul settore minori. Volevo... se posso. Ma forse si sente. No, ma è non si registra. La parola segnali, no? 1, 2, 3, quarto rigo credo. L'operatore deve prendere in debita considerazione e poi segnali. Cioè segnali non può essere un termine un po' troppo vago, un po' troppo ampio, no? Segnale anche, ora non mi viene un esempio, che so, l'occhietto, no? Uno fa l'occhio è un segnale, insomma, no? Cioè, può essere un segnale. Cioè, siccome è un campo abbastanza difficile, insomma, dove prendere delle decisioni può essere, è un'impresa delicata, difficile. Cioè, non si può trasformare il medico in uno Sherlock Holmes, insomma, che insomma, deve stare attento a tutte Io queste stamattina ho cose. visto una diapositiva invece. Però... c'era Ma quello era sulla fisiopatologia però. Su questo che è più caso, consono. ecco, no, ti devo rispondere. Cioè, con questo termine insomma si amplia troppo, diciamo, quello che il medico deve prendere in considerazione. È vero che questo è a tutela del paziente, è a tutela del medico, però non me impone, l'aspettavo dal medico. impone al medico però impone al medico uno sforzo notevole, insomma, no? Lo impone, detto bene. Ma Cioè, come possiamo dire? non che so il fino medico- a che punto il medico è preparato per fare tutte queste cose. Non importa, lui deve dimostrare la buona fede come tutti. Se lui ha degli atti, dei segnali, ne deve prendere in considerazione. E abbiamo usato il termine segnali non a caso. Volevamo dire, non è importante la natura, l'entità, la forma del dissenso, quanto il convincimento in buona fede. Questa espressione buona fede ha una valenza del tutto particolare. Il medico si fa, perché poi è il medico che decide. Ecco perché non è contro il medico ma è a favore Sì, siamo del d'accordo, medico. però il Tutti termine- i segnali sono buoni, nessuno è escluso. Non devono avere una veste giuridica particolare, perché il medico si deve convincere di una cosa sola. Questo soggetto, se fosse sveglio, che mi direbbe? Sì o no? Su questo si deve convincere. Poi non deve pensare a niente altro. Se lui in buona fede si convince che direbbe sì, deve fare la trasfusione. Se si convince che direbbe no, però da che cosa lo deduce? Ma da quello che può, da tutti i segnali che può ricavare.
se è Sherlock Holmes ce n'ha tanti, se è uno un pochino meno dotato dà quello che può, ma si deve convincere. Bisogna tener conto che ora ci sono anche i tempari, per fare una visita ci vuole 20 minuti, quindi voglio dire, con tutte queste cose, quindi Ma io penso che in uno stato d'emergenza nessuno controlla il carichi di lavoro diremo anche queste cose. Stiamo parlando Però però di un bisogna paziente in pericolo di vita e in stato di Lo incoscienza. mettiamo nel centro di costo del comitato dei testimoni di Geova. Ma in effetti devo dire che le vostre osservazioni, le vostre risposte, le osservazioni del dottor Cosmi, io ritengo che sono molto vere, io le vivo spesso in prima persona. Quando mi arriva una segnalazione che c'è un grave incidente stradale, dovrà arrivare probabilmente al pronto soccorso una paziente di Testimoni di Geova forse in condizioni di non esprimersi. Io personalmente, per la mia coscienza, perché anch'io ho la mia, e quindi questo problema che si pone il dottor Scorso me lo pongo anch'io, anche quello della dottoressa Mannoni, perché anch'io ho la mia coscienza. Quindi io immediatamente mi attivo, per esempio chiamo gli anziani di quella congregazione, voglio sapere se effettivamente quella persona fino a ieri la pensava così, cioè in modo che quando arrivo al pronto soccorso, e questo sono cose che si fanno in pochi minuti, mi sono io personalmente fatto un certo convincimento che posso eventualmente trasferire se è necessario ai medici che possono anche tramite questo ricevere un segnale. Capisco che poi è una valutazione del medico, però io stesso ne sento il bisogno perché non mi troverei in una situazione tanto facile andare a un pronto soccorso e dover sostenere in tutti i modi il rifiuto di un paziente che magari non conoscevo, non ne sapevo cosa pensava e così. Quindi penso che questo sia più che corretto, che lo sente anche il dottor Cosmo. Se riguarda un paziente testimone di Geova, perché questa è una carta sul rifiuto generica, ecco, l'utilizzo del comitato in questo senso può dare un ulteriore segnale per la valutazione generale. E personalmente io non sono di quelli che dà una risposta così. Se il paziente è di quelli che probabilmente ho dei dubbi sulla sua reale volontà, io gli dirò ho dei dubbi sulla sua reale volontà. In questo caso per il dottor Cosmi sarà un segnale in senso diverso da quello che avrei potuto dare con un altro paziente. Quindi in questo caso gli indizi sono discordanti, non sono concordanti, quindi il medico può dire io non ho rispettato la direttiva no sangue perché avevo degli indizi discordanti, perché ritenevo inefficace, la ritenevo non probatoria della volontà del paziente che dovevo curare in quel momento, e quindi agirà liberamente in scienza e coscienza. Speciali riguardi per i minori. Nel documento c'è il titolo Speciali riguardi per i minori, cioè è suddivisa questa parte dalla precedente. No, vedo che lì nel lucido non c'è il titolo in cima. Articolo 9. I genitori che rifiutano l'emotrasfusione per i figli rappresentano il problema terapeutico più difficile. I genitori hanno diritto ad esprimere per i figli il consenso o il dissenso alle cure proposte o la preferenza ad accettare i rischi delle alternative rispetto a quelle dell'emotrasfusione. È necessario manifestare sempre il dovuto rispetto per tale diritto dei genitori. Benché le emotrasfusioni non siano esenti da rischi per il ricevente, la giurisprudenza italiana pone il benessere del bambino tra i valori tutelati di primaria importanza. In caso di manifestato e ribadito dissenso dei genitori all'emotrasfusione al figlio minore, il medico, ove la ritenesse indispensabile alla tutela della vita e dell'integrità del paziente, dovrà adire il giudice tutelare o il tribunale per i minorenni, che spesso rilasciano provvedimenti d'urgenza per consentire l'emotrasfusione salvavita al minore. Articolo 10. Le trasfusioni si possono dividere in due gruppi: quelle indicate e urgenti, quelle indicate ma non urgenti. Articolo 11. Devo fermarmi qua e poi facciamo gli ultimi due insieme oppure tutti e quattro? Ma leggiamo tutto perché forse il problema del minore è abbastanza Benissimo. unitario. Articolo 11. Nel primo gruppo, se il sanitario ritiene di non dover rispettare il rifiuto dei genitori all'emotrasfusione sul minore, ha il dovere di informare i genitori di aver inoltrato alla direzione sanitaria ospedaliera richiesta di istanza al giudice tutelare
o al Tribunale dei minori, volta a limitare o sospendere temporaneamente la loro potestà genitoriale. Nell'ipotesi di assoluta emergenza, qualora il medico reputi i tempi giudiziari incompatibili con la salvaguardia della vita del piccolo paziente, egli è libero di agire secondo i dettami della propria coscienza. Il sanitario o la direzione ospedaliera, in caso di ricorso all'autorità giudiziaria, dovranno avvisare i genitori della possibilità di opporsi innanzi allo stesso giudice alla richiesta di sospensione della potestà genitoriale. In ogni caso, articolo 12, in ogni caso il bambino dovrebbe essere affidato ad un'equipe preparata ad operare nel rispetto del rifiuto emotrasfusionale, specialmente se la trasfusione, pur indicata, non risulta urgente. Prestato occhio al 12, io segnalerei sostituire il bambino col minore. Ora, questo articolato è un collage di 5-6, quindi ogni tanto viene fuori qualche intromissione. Ritorniamo all'articolo 9. Io vorrei fare una osservazione globale però su questi 4 articoli, Sì. al di là del fatto che sono giustamente riportati sotto un sottotitolo speciali riguardi per i minori, però in un paio di articoli sono presenti delle osservazioni che sono delle riflessioni, cosa che non sono mai presenti, nelle parti precedenti non sono mai presenti. L'articolo 10 è una suddivisione clinica che è un po' curiosa, messa da sola così, anche perché nell'articolo 11 si parla del primo gruppo, l'articolo 12 si parlerebbe del secondo gruppo, però bisognerebbe a quel punto dire anche del secondo gruppo, cioè l'articolazione un Qui po' purtroppo, ecco, complessa. ripeto, all'inizio aveva una sua organicità al documento. Tagli e cuci, è un miracolo che alla fine riusciremo a rimetterlo insieme. Perché si mettono sempre cose interessanti, però questo non mi piace, quello mi piace, mettiamo questo, cambiamo la parola, e quando ci lavorano si può, ecco. Dunque, si potrebbe a questo punto procedere all'ablazione del 10-18, che è stato così, era molto lungo questo articolo, non mi è piaciuto. Quindi l'11 diventa il 10° e iniziamo con allora il sanitario che ritiene di non dover rispettare il rifiuto dei genitori, va bene? Qui c'era tutta la distinzione tra quello urgente e non urgente, eccetera, le procedure, eccetera. Questo lo fa. Per quanto riguarda invece, è corretta la riflessione, non solo corretta, io l'apprezzo molto, che denota la mentalità medico-legale rigorosa. È vero, negli articolati non ci dovrebbero essere delle riflessioni, ma delle disposizioni, e questo emerge nella prima parte. La prima parte è molto più stringente come... certo che quando noi come principio giuridico fondamentale mettiamo un principio che di giuridico non ha niente se non l'imposizione, che è quella della tutela del minore, che il minore vale più dell'adulto, è difficile non dire qualcosa per far capire perché un valore assoluto come l'autodeterminazione, un valore assoluto come il diritto di liberare, soprattutto nel minore maturo, che qui non l'abbiamo nemmeno affrontato il problema, proprio per semplificare fino all'appendice, ha già un valore diverso. E io dico che qui 2 parole proprio a costo di sembrare meno rigorosi nell'esposizione, ma sono necessari, perché se noi rischiamo di disorientare chi legge, cioè perché prima il sole è rappresentato dall'autodeterminazione, dalla volontarietà dell'atto, poi tutto a un tratto, semplicemente per una data di nascita, il principio crolla. È chiaro che se io non dico che noi comunque viviamo in una società dove si è ritenuto di attribuire la caratteristica del diritto e la tutela giuridica particolare al minore, non possiamo spiegarci questo sostanziale reviewment del documento, che chiaramente è un momento di contraddizione del documento stesso.
Per cui io francamente le lascerei, anche se capisco e apprezzo l'osservazione No, ma anch'io le dottor lascerei perché sono tutte molto pertinenti. Una soluzione potrebbe essere quella di far terminare la parte iniziale all'articolo 8 e speciali riguardi per i minori fare A, B, C. Sì, va bene, questa è una proposta Così, accettabile. Certo. non essendo più O se no si può articoli della ricominciare- linea guida, Sì. Possiamo non sono rifare più il primo, articoli. secondo, è vero. esatto, se non sono più articoli della linea guida precedente, speciali riguardi per i minori, si capisce che Sì, ma con la lettera mi piace, sì. A, B e C. E poi magari vedremo per la prossima volta se recuperiamo qualcosa dall'appendice, possiamo fare anche la D. sì, perché la capacità naturale del minore è effettivamente riconosciuta. Va bene, sì, se no lasciamo con l'appendice. No, Poi c'è un altro bambino alla fine del primo comma dell'articolo 9. E allora sempre C'è un bambino altro con bambino. minore. E anche questo è pediatri. Va bene, io a questo punto, se non ci sono altre osservazioni, possiamo ritenere accettate tutti gli emendamenti proposti che sono stati segnalati. Faremo l'ennesima, sperando che introducendo questo si debbano alterare lessicalmente. Per cui ringrazio tutti i relatori e tutti gli intervenuti. Chi vorrà potrà continuare a seguire la vicenda il 25, mi pare, vero? Il sabato 25 a tante poltrone. Penso che sarà interessante perché sarà il gran finale, vedremo la cosa come andrà. Dopodiché il 30 in seduta plenaria il comitato etico rivaluterà il documento decidendo o meno se adottarlo con tutte le cose. È stata una bella esperienza perché io penso che portare fuori dal comitato la problematica non dopo, cioè non in colla, ma portarla prima, forse porterà a una condivisione del documento che sarà vissuto come co-partecipato e co-formato e non come imposto. Vi ringrazio e vi saluto. Grazie.